Musica Musica Allora buonasera, vai gassi, vai gassi, cosa fate gassi? Musica Allora sì, vai gassi, come! L'unga dritta correva la strada, l'auto veloce correva, la dolce estate era già cominciata, vicino a lui sorrideva. Musica Sta arrivando, lo è gassi, vai lo è gassi! Musica Vivo Questo è o non è Amore Grazie a tutti Andy Bellotti Grazie Andy Applausi Grazie Grazie